Ti dico che così è fattibile Arrivi a cadere anche così No no ma è Ma via così la via lì Ecco così E lascia che via noi 1, 2, 3 Vai piano Non ti corre dietro nessuno Vai piano Non ti vuole dominare Un po' mafisico Tutta il pesce Tutta il pesce Adesso andi così lui Io quando salgo Quando salgo io Quando lui va di qua della trezza Almeno come un piede E non fa il cambio Ok vai No così tu coi No Dani No così tu coi Tutti tutti sono bambi Grazie Grazie Una scelta Vai con calma Vai con calma Ok vai Vai con calma Non cadere vai piano Vai piano piuttosto Vai con calma Vai con calma Vai con calma Vai con calma Vai con calma